Giovedì 5 settembre sono le 10:40 e sta per partire un mio nuovo percorso. Non è che sta male. No, lui non sta male, lui ha un po' di grasso viscerale, si vede da subito perché ha la pancia un po' gonfia, anche dovuto al fatto che lui è intollerante al lattosio. Capita agli intolleranti di avere sempre un po' lo stomaco più gonfio, quindi bisogna pure capire che effettivamente è un gonfiore dovuto all'intolleranza anche qualche volta. Non è solo grasso, poi vabbè ci sta sicuramente grasso che si deve togliere, però tu con una normocalorica, con un valore proteico buono... Vabbè, ma a parte già quando si inizia ad allenarsi già si vedono più le Già, cose, esatto, quindi... già si inizia a prendere un po' di definizione, abbassa un po' il tenore del grasso. Allora, prima cosa, vai, l'altezza. 1,75. Giova, sei 78 e mezzo. Come buono. C'hai un BMI di 25,6, significa che sei non sovrappeso, perché dopo il 25 sei in sovrappeso, ma stai andando in quella direzione. Significa che per la tua struttura dovresti perdere un po' più di peso. Ok, ora passiamo alle misure. Torace 100. Fai la gamba destra, solo coscia destra, una mediana destra. 51. Facciamo il braccio. Ho detto braccio destro, sì. 29. Deve diventare almeno 50, Gio. Sì. 50. Allora, spalle mi serve. Sono 120. 120. Poi la vita. 93. Ok, fianchi. 99. Vita, prendila a questa altezza qua, al centro proprio, vedi dove ci stanno le fossette soprailiache. 88. Perfetto, adesso possiamo procedere con la plicometria. Allora, partiamo con quella bicipitale. Allora, considera un po' che si sta abbassando sui 5. Sono 15, 16, 17, 18. Allora, io direi soprailiaca. Sono 21. Mediana della coscia. 23. Tricipitale e sottoscapolare ci manca. Ok, 11, 14. Ok, le misure le abbiamo prese. Perfetto, Gio. Adesso ti puoi vestire e iniziamo a impostare un quadro di tutto. A me la cosa che mi interessa di lui, allora prima cosa il peso deve essere solo una partenza, Sì, ok? assolutamente Perché sì. a me personalmente non interessa il peso, a me interessa lo specchio. Assolutamente. Quindi che pesa sempre 70 kg e mezzo, ok? E poi allo specchio si vede diversamente, a noi pure interessa. Mi interessa la composizione, che magari cresca la massa magra rispetto alla massa grassa. Bravissimo. Quindi per farti capire, se tu pesi 78,5 e rimani 78,5 ma stai fisicamente meglio esteticamente stai meglio, Quindi significa che hai messo massa muscolare a discapito della massa grassa. Quindi il Quindi, peso è un'indicazione relativa. Diciamo che noi ci dobbiamo sempre basare allo specchio. Se lo specchio parla bene, noi stiamo andando bene. Se parla male, significa che stiamo andando male. Allora, innanzitutto c'è un metabolismo basale che è di 1832, quindi questo è praticamente ciò che il tuo organismo consuma per vivere, ad esempio respirazione, queste cose qua, quindi senza considerare il consumo dell'attività quotidiana. Quella si calcola con il LAF, che è il livello di attività fisica. Ora, visto che tu inizierai un percorso in palestra, quindi comunque un percorso dove ci sta una determinata intensità fisica, i giorni in cui ti alleni ti viene fatto una valutazione diversa rispetto ai giorni in cui non ti alleni, perché il tuo dispendio è differente. Nei giorni in cui ti alleni l'intensità com'è? Ora, i primi giorni saranno bassi. Ok, quindi andiamo Perché sul leggero. Vedo prima due esercizi come li fa, come li esegue. Ok. Una volta imparate gli esercizi, poi andremo molto pesanti. Ok, allora gli faccio un piano, iniziamo con un piano per i primi 20 giorni che poi facciamo il controllo, un paio di sì, settimane, facciamo così. in modo tale che vediamo anche lui come risponde Certo. al piano. Quando si allenerà aumenteremo i carboidrati. Esatto. Nei giorni di riposo ci abbasseremo. Allora, i giorni in cui ti alleni, come vogliamo dividere i grammi di proteine? Io direi di aumentare la percentuale a discapito dei grassi, di proteine. Io farei 2 grammi sempre, Ok. anche nei giorni di riposo. Qua dobbiamo aumentare parecchio a discapito dei grassi, dobbiamo mettere un 5%. Per me questo è molto importante. Secondo me uno schema del genere, aumentando forse un po' di più i grassi a discapito dei carboidrati, a 1,4, 1,5 andrebbe anche bene per iniziare. Pure- Tutti e 2 giorni li facciamo, per questi primi 20 giorni. Nei giorni in cui non ti alleni, io comunque vorrei caricare un po' di più sul tenore proteico. Comunque ti voglio mantenere sopra al grammo per chilo di peso corporeo. Quante volte mangi al giorno? 2 volte, vabbè, È quanti pochissimo. ne poi? 5 volte al giorno. Devi mangiare. Perché tu devi, allora 5 volte al giorno uno pensa, wow, mangio tanto, cioè in realtà No. non è questo, Buonissimo. è che Come? tu, a parte il come, distribuisci i nutrienti durante l'arco della giornata e mantieni il metabolismo attivo, che significa che il metabolismo è efficiente, che significa che assorbi meglio i nutrienti, che perdi il grasso in modo più efficace. Quanta acqua bevi al giorno, Gio? Orientativamente in litri? Allora assai proprio. tanta roba. E questo è grave. Devi bere almeno 1,7-2 al giorno. Poi, quando ti alleni con lui, ti devi portare anche la bottiglia d'acqua in palestra, ti devi idratare continuamente mentre ti alleni, perché aiuta anche il muscolo nella crescita, l'idratazione è importantissima, e anche nella perdita di grasso. Allora io sto in parte gasato e in parte un po' preoccupato per questa mia nuova avventura, perché a hit il personal guarda già scassato. Mo spero noi mazzate. Allora se voi vedete un fisico esagerato ma a me. Allora la cosa importante è che io prenda sul serio questa situazione. Io già l'ho fatta la palestra in passato, poi è arrivato il Covid e mi ha distrutto proprio letteralmente, e voglio riprendere questa situazione, quindi gente nei commenti datemi una mano. No, questo. Ragazzi, il percorso dieta più palestra cosa comporta? Che dopo una partita di calcio
calcio, tutti mangiano le schifezze, devono vedere cosa mangia. Charlie Bonbon, il miglior difensore della YouTube League, possiamo dire, però mangia le patatine e guardate qui cosa si mangia. Pomodori, hamburger e patate al forno. E anche il capitano mangia ciò. Anzi, ho preso proprio spunto da lui. Andrea, sei fiero di me? Di quel che ho creato? Un altro rimasto. Che cosa stai mangiando tu? Ah, vero, pure tu. Petto di pollo e patate a forno. Incredibile! Tra l'altro è pure burro, bravo. Però c'è un panino qua di che? E Genzo non è mio. Ok. Abbiamo appena finito, però devo essere sincero, ma morono pochi fam, un po' come però che sei a destra la mentalità? Abbiamo fatto la dieta. Tu che ti rimani? A graffia. Però prima? A pizza. Dai, sta dieta. No, voglio questa è mentalità. Voglio mentalizzati verso il nostro obiettivo. Vamos. A casa magna. O magari carosello. No, ma posso mangiare. Ah, della Veganax. Buongiorno, io sono preoccupato, non mi addormo che il microfono la notte, che lotta mattina. Perché? Perché questo sarà il primo giorno ufficiale di dieta seguito proprio alla perfezione, ma sarà un giorno particolare perché oltre ad essere il primo giorno di dieta è pure il primo giorno di palestra, quindi rimane mattina a iniziare con cucchiaina. Eccoci qua, voglio colazione. Fatemi sapere qui sotto nei commenti voi quanti pasti fate durante la giornata. Comunque, mezza tazza di tè, yogurt da latte scremato delattosato 125 grammi, pane bianco 60 grammi e marmellata 3 cucchiaini. Perché il pane? Perché ho bisogno di carboidrati pure la mattina. Quindi, signori, guardate qui che qualità. Ecco qua. Mi sfacimma coscia. Tutta questa colazione ovviamente mi è stata gentilmente offerta da mia mamma. Ah, voglio a mamma e sempre a mamma. Voi che fate la dieta fatemi sapere se vi preparate tutto da solo oppure c'è qualcuno che ve le prepara. Io per il momento le faccio preparare. Mamma mia, voglio comunque la palestra in 9 mattina. Non sapevo anche che esisteva la palestra la mattina. Però voglio, se voglio fare questo percorso è perché devo cambiare un po' tutto lo stile di vita. Quindi ci dobbiamo svegliare pure un poco prima, ci dobbiamo organizzare meglio gli orari per fare tutti i pasti completi bene. E questo è pure un modo per farvi vedere come magari ecco saranno le mie giornate tipo, per darvi comunque dei consigli sulle cose, per mostrarvi quello che faccio io e magari prendete spunto. Cioè è proprio importante avere un corretto stile di vita. Mo io non è facevo un stile di vita in merda, però andiamo dentro con lo yogurt. Buono, buono. 2 anni fa già ho fatto palestra prima del Covid, però io non facevo tutta sta roba, capito? E lo notavo, io fidatevi, lo notavo perché c'è già così io non è che sto facendo i muscoli, ma insomma non so, però sento che è la cosa giusta perché è troppo buona sta roba. No, che comunque se ti devi allenare voglio rimanere, sta forte sotto. Adesso mangiamo la marmellata. Sembra che riesco a rapire. Faccelo cazzo, è come l'hanno sardata sta cosa. Questi uterzi, mo però beviamo perché non so una canna. Assurdo il pane a prima mattina. Perché voglio vi devo dire la verità, mangio musica capo e pensiero. È importante avere questo stile di vita pure perché la YouTuber League, la Summer Cup, vai sul campo, vai a fare qualche partita e stai in allenamento. Io ho avuto la prova sul mio corpo, perché prima già la facevo proprio. Fatemi sapere qui sotto nei commenti chi fa palestra e segue un piano alimentare, cioè come sto facendo io, qual è la vostra dieta di un giorno di palestra. Sono curioso. E la nostra prima giornata può cominciare. Ci vediamo tra poco in palestra. Magari prepara. E buongiorno al mio personal Enrico. Buongiorno. Mamma mia. Allora voglio, vi prometto che un giorno forse diventerò così. Allora oggi l'allenamento è tosto. Diciamo che oggi deve essere un allenamento base perché dobbiamo prima vedere come seguire gli esercizi. Dalla prossima in poi mano a mano inizieremo a caricare. Va bene. Con calma ragazzi. Let's go. Entriamo. Allora Giovanni, il mignolo, vedi questo cerchio? 1 e 2. Schiena dritta, petto fuori, scapole addotte, stacca. Quando ti senti pronto inizi. La sbarra va al petto, gomito leggermente in avanti ma indietro. Stop. No, stendere, fermati un pochino prima. E forse momento continuo. 1 1 1. Ok, proviamo, vediamo come va. Poi iniziamo senza peso, vediamo un po' l'esecuzione come va. Petto fuori, scapole addotte. Il gomito non buttava va indietro dopo di fermare. Ok, va, vediamo. Sali un pochino in più. Ok. Sali un pochino in più. Ok. Vabbè, come prima. Vabbè, non è perfetta, però va bene. Voglio, come vi ho detto a casa, l'acqua è fondamentale. Assolutamente. Appena ti svegli, la prima cosa che devi fare, 2 o 3 bicchieri d'acqua. Subito. Poi inizi a fare colazione. Posizionati prima, e poi inizi. Poi ti lascio, Vediamo un po'. Bravissimo.
bravo. Ora aumentiamo un pochino, mettiamo 2,5 kg. Vabbè. Se andiamo facile, anche 5 mano di più. Oh, voglio per essere primo allenamento, ci sa già 20 kg. Ti ne non mai sa, manco lo divano. Allora ragazzi, Che dici? a lui è il primo allenamento, l'esecuzione non è perfetta, è da migliorare, ma sempre perché è il primo allenamento, quindi quando lui stende il gomito o quando lui va un po' a traballare è più che normale, anzi io credo che una persona come primo allenamento 30 kg di bilanciere su panca inclinata non l'avrebbe fatto. Wow, 30 kg. Quindi Quando qua- la salutizza 30 kg. Qua devo dirlo. Tanta roba. Ora facciamo la lat machine inversa, ok? La lat machine inversa che prende il muscolo, il dorsale, quindi questa parte qua. Si focalizza qua, ma non significa che dopo più sopra non prende. Allora la presa deve essere dove sta la curva a fianco, ecco qui. Il pollice fuori, butti giù di posizioni, vai sotto, schiena dritta, petto fuori. Cosa fai? Tiri giù. Uno e strizza bene le scapole, assolutamente. Sali tutto, ma non devi stendere il braccio, assolutamente. Petto fuori, però sta rilassato, sta troppo teso. Vai. E strizza. Stop. Bravo, perfetto. Ok, aumentiamo un po' leggero. Bravo, perfetto. Questa esecuzione l'hai fatta bene. Meglio questa che la panca di prima. Ma volessi capire, infatti Quindi- diceva aumentiamo un po' per un fatto positivo, ma è negativo. È sempre positivo. Quando aumentiamo è sempre positivo. Non dico abbassiamo significa... Ho fatto 3 buone. Bravissimo. Sali. Due. Bravo. Perfetto. Vai. Bravo. Quanta che sono andati bene? Io per sbaglio, sai qual è il tuo? Che quando ti setti, già vai giù. Su fatto. No, Cioè, no, tu l'ho fatto pure io. lo prendi, ti siedi e poi inizi. Diciamo che la prima intervenzione non è contata. L'unico sbaglio, per il movimento è stato perfetto. Cioè, i 40 kg li hai mantenuti bene. Ora facciamo spalla posteriore. Cosa facciamo? Piedi qua. Appoggiamo la parte bassa del petto sulla panca. Iniziamo da qui. Diciamo che dobbiamo fare tipo un'alzata laterale. Però siamo a 90. Quindi, 1, stop. Vedi che il mio braccio non va indietro. Il tiro è sbagliatissimo, che tanti di loro fanno in palestra, fanno un errore sempre in avanti. 1, stop. Non mi fermo, non faccio toccare i manubri, ma mi fermo prima. Leggermente davanti, 1, stop. Vai, vediamo come va. Ok, vai, fammi vedere. Gomito così, manubrio così. Bravissimo. Il gomito deve essere sempre in questa posizione qua. Butti sempre il gomito indietro, deve essere sempre tutto in avanti. Questo È difficile. fa niente, un balano. Meglio, benino. No, perfetto, ma già vai meglio. Ci capi l'esercizio, ci Devi capi il imparare. movimento, ci capi. Devi farlo sempre, se non lo fai non impari mai. Ragazzi, non criticate il peso di Super Allan, Che peso è? 3 kg, ah, 6 kg, oggi va pulito. 3, no 6, 3. No, 3. Allora faremo 4 serie, ora facciamo bicipiti. Facciamo 2 con presa larga e 2 con presa stretta. Schiena dritta e petto fuori, gomito fermo. 1, stop. 1, stop. Non fai nessun movimento con la schiena. E presa stretta è uguale, ok? Proviamo. No. Bravo. Ok, fai presa stretta. Bravo, ok, ma aumentiamo un po'. Bravo, questo l'hai fatto benissimo. Abbiamo caricato un po'. Abbiamo messo 2 kg per parte, quindi sono 5 kg totali. Bilanciere 10 kg, quindi in complessivo sono 15 kg di bicipiti. Vediamo come si comporta. Dai, chiaro. Bravo, fai l'ultima. Ok, stop. Non mi interessa andare a cedimento oggi, mi interessa solo l'esecuzione. Fatta bene. Sì, fatta bene questo. Quindi con i bicipiti ti comporti bene. Vai in difficoltà sulle spalle posteriori, ma non è un problema. No, ma anche là- perché capito, più anzi, alza la posizione. secondo me come primo allenamento mi fai bene gli esercizi. Allora andiamo di là. Godo. Allora ora facciamo dippate parallele. Proviamo. Non mi aspetto che riesci a farlo. Mano qua. Il pollice non lo chiudere. Piedi incrociati. Schiena dritta. 1, stop. 1, stop. No. No, ok. Perché faccio solo col corpo. No, non ce la faccio a scendere. Pesantissimo. Non ce la faccio a me scendere. l'aspettavo, no? Perché Ce la faccio a scendere. non ci aveva Allora, ora facciamo un esercizio di gambe. Ora facciamo una leg press. Punte leggermente divaricate. Spingi. Stessa cosa quando facciamo un esercizio per parte sopra, non stendere mai. Ok, quindi ginocchio mai steso. Nel lungo andare ti fai male. Quindi leggermente piegato. Scendi tutto e ti spingi. Vai, vediamo come ti comporti. Ok. Ovviamente per fare la leg press ci sono tanti modi, tante varianti. Lo fai un po' più giù, le gambe un po' più dritte, un po' più strette. Ora stiamo facendo questa variante qui. Vabbè, a 18 diciamo che ce la faccio. Io l'unica cosa che avverto è un fastidio qua, perché come ti ho detto c'ho una borsite che mi viene soprattutto quando lo sforzo, ma non troppo, ti devo dire la verità. Cioè in questi nuovi esercizi non è che mi sta facendo troppo. Infatti quando faremo gambe dobbiamo vedere, perché se c'è questo problema la maggior parte come regola non dovresti spingerti al limite, a meno che non lo raffozziamo. Quindi gambe
Comunque, queste sono cose che mano a mano vediamo un po' la gamba come reagisce. Ora facciamo addominali, approfittando che abbiamo il terrazzo e c'è un bel sole, facciamo vedere un po' di vitamina D al nostro Giovanni. Quando sali contrai. Guarda sopra. Non chiudere il gomito. Allora io Va. quando salgo, Quando sali devo devi cacciare aria sì, e devo devi contrarre. impostare Sì, qua. bravissimo, devi contrarre il muscolo. Ma questo qualsiasi esercizio fai, quando fai bicipiti devi contrarre, quando fai tricipiti devi contrarre, quando fai petto, un po' ti viene mano a mano ti viene. Mamma mia, brucia, come già brucia a cavo. Alzati. E cammina Lazzari. Concludiamo questo allenamento con stretching alle spalle. Quindi mani incrociate, tira sopra, petto fuori e concentrati così. Questo momento qui devi stare totalmente rilassato. Sembra facile, cioè sembra una strunzata, però è importante come cosa. Lo stretching è importantissimo. Tante persone non fanno stretching. Il problema, sapete cos'è? Vi faccio un esempio. Quando noi ci alleniamo, il muscolo sta allenato, quindi il muscolo, ok, sta sempre chiuso. Noi il muscolo dobbiamo sempre far rilassare, quindi lo dobbiamo allungare. Se noi allunghiamo il muscolo avremo meno infortuni e poi c'è più vantaggio di crescere muscolarmente. Mi sento tutto Sì, ti tira. tipo i muscoli dietro al braccio. Ti tira. Sì, sì. Non dico mi brucia, però è come se ci avessi Sì, tipo il sì, formicolio. è normalissimo, è normalissimo. Pensa che io quando faccio stretching, io soffro più facendo stretching che allenandomi. Aiù, finisce questo primo giorno di allenamento. L'allenamento è andato. Io sono soddisfatto. Anche io. Oh, mi aspetta lo spuntino. Che non mi Sì, scordo, sto e seguendo vai. pure la dieta. Appena finisci di allenarti subito vai a casa e mangi. Mamma mia, comunque a furierisce, bevi tanto, l'acqua è importante, 3 litri al giorno mi sto pisciando sotto. Aiù, mi manca una cosa per la dieta, sono dovuto scendere per andare a comprarla. Sto al supermercato, dovrei prendere il farro soffiato, però c'è solo questo. Ho chiesto a Ale se va bene, noi amo manicomio. Io alla fine ho comprato i fiocchi d'avena, i fiocchi di Cristina d'avena, 2,50 €, che tempo. Intanto voglio, già prepariamo per stasera, ci portiamo avanti 200 grammi di broccoli e non solo, pure perché devo mangiare la carne di vitello. Lo sto preparando adesso perché vedrete stasera quale sarà la difficoltà. Voglio tornare dalla palestra, abbiamo lo spuntino, quello di metà mattina, bevanda a base di riso 100 grammi, uva 140 grammi ma in alternativa la banana e formelle di frumento integrale 10 grammi, nulla ci trovate per il momento e quindi farò fiocchi d'avena. Voglio, fatemi sapere nei commenti se è stato cucinato bene. Ripeto, è la prima volta in assoluto che mi mangio i fiocchi d'avena, non sapevo anche che esistevano. Non è malamente, è buono. Si può fare. Ora sarà capire se l'abbiamo cotto bene, se l'abbiamo cucinato buono, sta avena. È buono. Momento fatidico. Bevanda a base di riso. Non sapevi niente, proprio niente, non sa di niente, è come se non avesse niente, meglio così, faccio tutto che fa bene. Aiù, la situazione in cucina è questa, danno macello, infatti fare la dieta vuol dire anche questo, cioè seguire una corretta dieta alimentare è anche questo, cioè organizzarsi i pasti di dopo e soprattutto del giorno dopo se hai da fare, perché domani avrò da fare e vi porterò con me, vi farò vedere come mi sono organizzato. Ragazzi, è arrivato il momento del pranzo, 140 grammi di pasta di semola con 60 grammi di funghi. Sono un po' consiglio perché abbiamo usato poco sale. E che stiamo a fare? Io, mi diceva Andrea, c'ha malo avanza. Adesso mi aspetto un hamburger di pollo 120 grammi e i pomodorini. Aiù, buon appetito. Allora, devo essere sincero, è un bel pranzo. Cioè, io quando mi dicevano fai la dieta, pensavo sempre che era fa fame. Invece no, comunque il piatto è abbondante. Tra l'altro, voglio da consumare durante la giornata. C'ho anche altri 30 grammi di pane, oltre quelli che ho mangiato stamattina a colazione e quelli che mangerò stasera. Non ho calcolato bene, mi è rimasto solo questi pani. E tengo ancora tutto sto piattone con un sacco di pomodori. Come appare. Io qui di solito mi sarei fatto la scarpetta. Oggi non me la faccio, non per la dieta, ma perché è finito il pane. A posto, voglio pranzo finito. Adesso ci tocca faticare. Mi metto a montare qualche video e ci vediamo più tardi per la merenda. Eccoci qua, voglio. Comunque col fatto che si mangia 5 volte al giorno è una goduria immensa, perché sai che devi mangiare, capito? Dopo un poco che hai finito il pasto precedente e quindi godi. Però vabbè, le porzioni sono quelle che sono 10 grammi di arachidi, biccano, ci mangiamo in da niente e poi voglio la pesca. Godo, a me la frutta piace, 210 grammi, godo. Andiamo di pesca. Auguri, è il compleanno del fratello di Andrea. Stasera è il compleanno di Davide, io stasera abbraccio solo Davide. Gelosio? No, tu togliti. Ma stai zitto! Stai zitto tu! Diglielo, stai zitto! Stai zitto! Davide, ti voglio bene, Andrea no. No! No, è Davide! Davide! E vai giù!
ciao. Finito il video? È finito pure la festa? Allora, in realtà, ragazzi, stasera tutti questi bei ragazzini mangiano bene, mangiano i rustici, mangiano le patatine, gli arachidi tipo, no? Bello, sto arrivando. Mangiano un po' di cose, io sto a dire, Davide. Ma sì? E io ho portato delle cose, ovviamente, perché io sto in mood. E adesso vi faccio vedere cosa ho portato, mentre loro mangiano tutto questo. No, si hanno fatta la roba. Allora, ecco qua. No, i broccoli, la fettina di carne. Anche 4 fettine di pane. Sono o non sono incredibile? Sto un po' soffrendo questa situazione. Vorrei mangiare. Voglio bene a superarla, un fish gamer. E quindi tettolino? Vediamo se stai imparando. No, non faccio niente, non mangio, veramente. Le tentazioni ci sono, ma adesso faccio la carne. Fettina di carne con un po' di sale sotto. Mi hanno detto 0 condimento, quindi manco un filo cioè, in realtà un filetto d'oro che potessero mettere. Questa cos'è? L'Andre Can? Pesciolino? Allora sei proprio un patellino. Ah, però la devo girare, Andrea, adesso il posato. Ehi, ma io, ciao. Ma chef superarla, no? Possiamo fare un canale. Questa è la tua dieta? La dica? E così cosa sono? I broccolini? Piccolino, sotto come il broccolino e insalata. Chef, Chef! cosa ne pensi? Carne e broccoli. Broccoli con i lambaretti sono ci sta, dai. Non mettere tanto olio. Non la ci proprio. Ragazzi, andiamo a mangiare. Buon appetito. Ma secondo me Andrea Lombardo la potrebbe fare anche lui questa dieta. Ma io l'ho detto. Per levare questo pancino. No, per me hai un'aura esagerata questa sera. Sì, Sei incredibile. Andre! Questa è la dieta di Andrea Lombardo? Signori, buongiorno. Domenica mattina, aperitivo. Buongiorno, che sia un'andata o un ritorno, che sia un top rimasto. O solo un giorno. Aperitivo per gli altri, ma non per me. Io acqua naturale. La dieta del barbiere cosa prevede? Oggi prevede aperitivo, pizzette, patatine e taralini. A pranzo non lo so che ci aspetta. Pasto libero. Settimana libera. Allora, vita libera. E io top 1 rimasto con l'estate a pesca perché il limone lo faccio con un altro. Ma credo che fa la differenza. Allora, Ale mi ha detto prendi un sacco di acqua. A furia bere l'acqua mi sto pisciando sotto. Ma proprio tanto, sto bevendo proprio i litri d'acqua, ma proprio a buruno. Vai giù, nuovo giorno, nuovo allenamento, nuovo esercizio. Tappeto impostato a mezz'ora, 8 di inclinazione e 5,5 di speed, di velocità. Sugli tanno usang. Mamma mia, vai giù. Mamma mia, comunque facevo prima gli appera a pompere, era meno faticoso, voglio. E la difficoltà si fa ancora maggiore perché guardate di fronte che tengo una piscina. Io che tengo tutta l'acqua in fronte, mi tasso proprio sapete come, ma a coppa, non avete proprio idea. Stasera invece mi trovo allo stadio Napoli-Palermo, Coppa Italia, la serietà, il mio mood della dieta. Ho il biglietto che comprenderebbe anche il cibo, ma io mi sono portato il panino. Si mi numero uno. No, voglio comunque quando ci sta il giorno dell'allenamento delle gambe, conviene a pennere proprio, cioè conviene a sapere le feste, conviene a dire, ma mi fa a capo un pezzo a fare l'allenamento che non è proprio cosa. Mettici durante il giorno dell'allenamento pure tappito 30 minuti, 5,5 velocità, 6 di inclinazione, t'hanno a buttare sull'ospedale. Ma io non ci credo, domenica 29 settembre sono le 10:21 e guardate cosa sto andando a fare. Camminata veloce per mezz'ora la mattina, voglio, non pensavo fosse mai possibile nella mia vita e invece pure che se sto facendo. Non so che sto passando. L'allenamento anche di domenica mattina si fa. Dopo che comunque ho fatto serata, cioè io mi aggiungo a cucche 3:30, però non fa niente, ci svegliamo comunque alle 10:30 scendiamo, 11 meno 10 torniamo a casa dopo averci fatto questa mezz'ora a stomaco vuoto, quindi a digiuno. Questo è il cosiddetto allenamento a digiuno, e già sto un culo a fare, mo sono sceso, mamma mia, voglio già ma comincia a bruciare tutto sting e credo sia un bene che mi sarò spiegato pure quando vado in palestra e comincio a fare gli esercizi, ma brucio tutte cose, vai stiamo facendo bene l'esercizio, sta mettendo sangue. Sì, voglio, ma perché andare a correre a prima mattina e soprattutto a digiuno? Innanzitutto perché brucia più grassi. Ovviamente l'unica cosa che mi sta bruciando oltre a bacecca, vigli, su pure il cervello. Poi migliora la resistenza e io quella ci devo lavorare tantissimo, soprattutto quando vado in palestra ci sto lavorando. La resistenza per il momento ne ho ancora poca. Poi c'è una maggiore produzione di endorfine. Che sono le endorfine? Sono quelle sostanze che vengono sviluppate dal corpo quando appunto vengono fatte attività fisiche, che servono a contrastare quella fatica di dolore e fatica. Quarta cosa, stimola il metabolismo, cosa fondamentale, e in ultimo ma non per importanza aumenta la sensibilità all'insulina. Quindi voglio a correre a prima mattina, comunque a camminare velocemente come sto facendo io a prima mattina, stomaco vuoto per mezz'ora, fa buono. Vi svelo anche un falso mito che mi è stato raccontato dal mio personal Enrico. In pratica ho sentito ultimamente che tenere il kiwi comunque un giubbotto, una giacca addosso mentre si corre è meglio. Perché si suda di più. È vero che su succhio assai, fidatevi, non sa ci si sveglia, ma tengo proprio l'acqua di lì in fronte. Si bruciano più sali minerali fondamentalmente, che però poi verranno rimessi dopo quando andiamo a bere, pure perché lo sapete sto bevendo una cecata. Però non serve a niente, mi è stato raccontato, mi è stato
stato spiegato. Anzi, è meglio correre senza niente in gol. Vi spiego però il motivo per cui io me lo sono messo addosso è per tenere le spalle quanto più coperte possibile, che comunque è vero che c'è il sole, però ogni tanto, per esempio qui dove non batte il sole, butta un bel vento fresco. Io è appena tornati anche colazione, 80 grammi di pane e 200 grammi di succo d'ananas. No, nata mentalità proprio ormai, siamo su altri pianeti. Lunedì 30 settembre ed è la prima data importante di questo mio percorso. Allora, come prima visita che dici? ci sta, il peso è sceso di un paio di chili, ma me l'aspettavo che comunque ci potesse essere un calo poco significativo, perché comunque non è su larga scala, ma comunque qualcosa che in 20 giorni ha dato un suo risultato. Poi si vede dalle circonferenze e dalle pliche che comunque si vede che ti stai allenando, perché comunque sono aumentate le pliche, la circonferenza del torace, significa il pettorale sta crescendo, quindi stiamo andando nella direzione giusta. Adesso ti farò un bel piano alimentare calando ancora le calorie, perché quello che voglio è che tu raggiunga un peso tale che rappresenti anche un po' quello che deve essere il risultato finale, quindi cercando di abbassare la massa grassa ti a favore poi della massa magra, chiaramente. Comunque stanno succedendo troppe cose strane. Mezzanotte meno 20, sono un coppo tappeti qua, sono da solo, sono rimasti soli i tappeti, i pesi e i muri. Stasera nuovo esercizio, ciclette, hai tu personal pedala, sto pedalando a mezz'ora, ma lo sto sbagliando un po' peso più, ce la faccio più, mamma mia. Ci sto facendo proprio l'abitudine a rimanere da solo in palestra fino a mezzanotte. Arriverà il giorno in cui la chiuderò io la palestra, però sono fiero di quel che sto creando. Speriamo, non sto perdendo solo tempo. Vabbè, non penso, ragazzi, il tappeto sembra facile, è meglio a due scutuli la mattina, fuori un balcone tappeto. Mamma mia, quarto giorno di allenamento andato, perché da un po' di tempo a questa parte che mi è stato aggiunto un quarto giorno non di esercizi, soltanto di cardio, 45 minuti, 4 di velocità e 10 di inclinazione, e come se non bastasse mi sono stati aggiunti anche altri esercizi come quello che avete appena visto, hypertension, non so come si chiama, comunque 3 serie da 20 con un minuto di recupero, stay muren, e in più crunch, che non è il rumore che fa quando grattate vicino ad un alimento. Buongiorno, giornata molto importante oggi per me, è il secondo controllo, quindi dopo 2 mesi e 10 giorni dall'inizio di questo nuovo percorso. Allora per farvi capire il mio livello di ansia e di pressione che ho almeno in capo, è che sono annanzo specchio e mi sto morendo, ma mi mega avanza, ma con me! Ovviamente prima del controllo un bello yogurt greco senza lattosio, perché è importante rispettare tutti i pasti della dieta. 5 ne abbiamo. La vita è scesa da 91,5 a 84,9. Guarda le spalle, 117,6. Cioè, quindi significa che ho tolto anche lì un bel po' di grasso. Torace stessa cosa, siamo a 98,9. E abbiamo iniziato da poco, Abbiamo iniziato da pochissimo. Anche perché lui è partito da zero. Lui è partito da non zero. sapeva fare un esercizio, No, assolutamente. Il primo mese è stato proprio per capire anche il suo andamento, quale fosse. E da ottobre che siamo partiti poi seriamente. Quindi è un mese. L'addome, ragazzi, l'addome è scesa a 89,2. Cioè, parecchio rispetto a prima. Sì. significa che la faccia ma proprio. Ma potete ossare, sono più belli combatti, le spalle, sì, è più pulito, si vede di più il muscolo. Proprio perché. Sta un lavoro. Ovviamente anche lui che è costante. Stessa cosa anche i fianchi, sono scesi a 98, cioè tutte le curve sono in discesa per quanto riguarda le circonferenze, quindi significa che il grasso lo stiamo andando a togliere, ci stiamo andando a pulire, anche esteticamente si vede che stai molto bene. Molto più snucchio. Stiamo andando alla grande, Le gambe più muscolose. Allora direi che possiamo continuare a livello calorico su un andamento di questo tipo, possiamo aumentare un po' il tenore proteico e dobbiamo continuare così, e il mese prossimo vediamo dove stiamo andando. Guardando anche le foto, tra l'altro, questa era la sua condizione circa 2 mesi fa. Adesso ragazzi, questa è la struttura, cioè si vede palesemente una differenza soprattutto a livello addominale di come la massa grassa sia scesa notevolmente, quindi lo sto facendo sudare abbastanza. ottimo. Buongiorno, ovviamente non ho fatto ancora nulla, siamo ancora all'inizio e quindi proviamo la nuova colazione della nuova dieta: yogurt greco, 50 grammi di pane e crema d'arachidi. Il detto di oggi è: soffri oggi per ridere domani. Ragazzi, oggi è domenica, Ma volesse ricere in tutto questo. Diciamolo. Siamo tornati dopo una settimana piena di influenza ad allenarci. Mamma mia, la ripresa è dura, e quando la ripresa è dura i duri cominciano a riprendere. Oggi in questi giorni di Natale sto facendo un po' di fatica a seguire effettivamente alla lettera l'alimentazione. Cioè, lo devo dire, questo è un vlog, è un video dove
dove vi devo dire effettivamente tutto quello che succede, e succede pure questo. È un po' problematico seguire l'alimentazione giusta in questo periodo, perché comunque tra vari eventi, vari video nostri interni, varie situazioni è un po' complicato, però ce la sto mettendo comunque tutta, cioè nel senso lo sgarro seppur minimo avviene soltanto in una parte della giornata, cioè non è che tutta la giornata sgarro ovviamente, e poi ovviamente ancora una volta ho beccato 2 volte l'influenza, una volta allo stomaco, una volta invece mi sento una chiavaca totale, come in questo momento in cui sto registrando, faccio tappalato, non so se si sente, come lucessa, quindi ho saltato altre 2 volte la palestra, l'ho saltata anche la settimana scorsa, e come accuso aiuto, cioè non immaginavo di poter accusare mai nella mia vita neppure un giorno per il fatto di non andare in palestra, cioè di solito uno accusa quando è in palestra e tu controlli, invece no, stavolta veramente sto accusando perché l'ho presa realmente con dedizione questa cosa e quindi mi dà fastidio, però non è questo che mi farà interrompere questo percorso. 7 gennaio e ritorna la dieta, ritorna la bilancia soprattutto, amore, vabbè 50 grammi di pane e yogurt senza lattosio. Sarà dura riprendere, ma non tanto per il fatto della testa, cioè mentale, ma perché dopo che ho mangiato di tutto in queste feste, cioè facevo scordate, creo yogurt. Voilà, ci fatto pure in terra. Allora, oltre alla dieta, riparte anche la palestra. Male comunque. Perché? Ha già ingrassato secondo te? Qualche schiaffo se lo vendo. Poi vediamo, con la maglietta. Vedremo. Vabbè, hai messo leggermente sui fianchi. Sui fianchi? Leggermente. E poi hai messo un po' di tono muscolare. È anche il primo allenamento post vacanze è terminato finalmente. Allora non mi sento come una chiavica, cioè nel senso sto abbastanza bene, non abbiamo spinto tantissimo, però io una precisazione la devo fare. Sono stato più di 2 settimane, se non pure qualcosa in più, fermo, completamente fermo, sia tra dieta che allenamento praticamente, cioè non mi sono mai mosso, non ho fatto mezza partita, non ho fatto mezzo allenamento manco a casa, non ho girato a cuore, non ho fatto niente, ma ci avevo fermato quelle 2 settimane e mezzo per vari impegni, sia lavorativi e sia di svago personale, perché comunque è stato un periodo un po' per tutti quanti così. Stamattina piccolo check interno che vale per noi dopo 4 mesi, ma soprattutto dopo le feste di Natale e a Befana. Vi mostro un attimo a livelli fisici come stiamo. La situazione è questa qua. Purtroppo sono impossibilitato a farvela vedere meglio perché giustamente sto soli che mi sto arrabbiando, però effettivamente non stiamo messi male, anzi tutt'altro. Non so se vi ricordate come ero all'inizio, guardate qua, e si comincia a vedere un po' di spaccate, però comunque qualche forma vedete pure sui fianchi. Contro ogni previsione, anche durante queste feste, Giovanni ha perso un bel po' di grasso, anche tono muscolare perché ovviamente non si è allenato. Vabbè, chiaramente il peso è sceso a 72,7, l'abbiamo detto. La circonferenza delle spalle pure è scesa, la circonferenza del torace è rimasta invariata, quindi questo mi fa pensare che c'è stato anche un abbassamento del grasso corporeo. Circonferenza della vita è scesa, idem dell'addome, dei fianchi, del braccio, quindi di conseguenza sì, abbiamo perso sia tono muscolare ma anche massa grassa. Quindi vedete che se una persona segue un piano alimentare bilanciato, si allena, se c'è un periodo di feste o quel che sia, non succede assolutamente nulla. Bravo Giovanni, bravo. Con l'allenamento continuo, sto facendo cardio, 4,5 speed, 10 di inclinazione per mezz'ora. Quasi finito questo, poi c'ho crunch, sarebbero gli addominali, 3x15 dovrebbero essere, e poi hyper extension, cioè l'esercizio per la schiena, dove sentirò le stelle. Signori, e dopo aver fatto la mia classica colazione con yogurt, pane e burro d'arachidi, che consiglio proprio a tutti al 100% che è buonissima, e dopo aver anche fatto il mio pranzo con riso, tonno e funghi, anche questo consigliatissimo, sto per tornare appunto a Ale, il mio nutrizionista, per fare un'altra visita, un altro controllo, per vedere come stanno andando le cose. Vi devo raccontare anche di questo piccolo problemino fisico che mi è sorto da qualche tempo, ho fatto dei controlli eccetera, e quindi nulla, ho dovuto interrompere il mio allenamento che stavo facendo 3 volte a settimana, qualche volta pure 4, e niente, mi dispiace, ho dovuto interrompere anche un po' gli allenamenti con Napoli Creators, qualche partita amichevole che avete visto, qualche 12 ore, tornei che abbiamo fatto con Sciale, purtroppo però dai, piano piano torneremo. Ovviamente vi ho detto questa cosa proprio per farvi capire che comunque nell'arco di tutti questi mesi che state vedendo ci sono state varie interruzioni che possono essere dettate da questo, che possono essere dettate da altri motivi, da motivi lavorativi, da motivi appunto che non ce la facevo proprio a fare delle cose, da motivi di febbre. Allora, come si vede quando una fatta i soldi incredibile. Siamo alla riviera di Ghiaia, quindi già questo vi deve far capire. Poi studio nuovo. Ale, nei commenti. dottore, allora Devo dire che
che siamo andati veramente bene, cioè dall'ultima visita che abbiamo fatto abbiamo perso mezzo chilo, non è tanto, però considerato che comunque sei stato un po' a riposo, ci può stare. Nonostante questo abbiamo messo 1 centimetro in più di spalle, quindi vuol dire che in palestra comunque hai ottenuto un po' di risultati. Siamo scesi anche per quanto riguarda i centimetri della vita, siamo passati da 84 centimetri a 82,2, quindi significa, visto che è una zona di accumulo di grasso, vuol dire che sei sceso. Molto molto interessante anche nella circonferenza addominale, sei passato da 87,2 a 86,5, quindi pure lì abbiamo perso del grasso, e lo vediamo anche sai da cosa? Dalla plica. Guarda qua la plica addominale, è scesa da 16,5 a 12, stiamo andando benissimo. Signori, la costanza è tutto. Allora, oggi qua io vi mostro un nuovo tipo di merenda. Frutta, in questo caso ho preso le banane, bastoncini di crusca che non ho mai assaggiato e riso soffiato. Allora, sicuramente a dare sapore maggiormente la banana. Il riso soffiato è secco, non lo so, mi sembra tipo come se stessi mangiando le gallette di riso. Le altre invece più o meno, questi bastoncini di crusca, però sono secchi. Secondo me, da come ho letto su internet, l'hanno messi nello yogurt o nel latte. Aiu, 21 marzo, non so da quanto tempo non vado in palestra e questo è brutto, aiu, cioè sto accusando. È un periodo veramente molto molto intenso, molto molto pieno. Voi già avrete visto da molto tempo, l'evento che ho organizzato per il mio speciale 100.000 iscritti contro la nazionale Creators. Non potete capire cosa c'è dietro l'organizzazione di un evento del genere, quindi non ho avuto troppo tempo per la palestra. L'alimentazione la sto sempre seguendo, i nostri 2 litri al giorno cibo Vim. Tra l'altro non è soltanto per l'evento, ma è pure perché sono stato poco bene, sono stato ammalato, sono stato con vari acciacchi. Signori, siamo giunti a quest'ultimo giorno dopo 7 mesi di questo primo percorso, sia con Ale, nutrizionista, e sia con Enrico, personal trainer. Stiamo traendo un attimo le conclusioni di questo percorso. Allora, il peso è nettamente sceso dall'inizio, come potete ben vedere dal grafico, ci sta proprio una calata a picco di peso, siamo arrivati a 70 di oggi e devo dire sono molto soddisfatto, anche se dovevamo fare un piano prettamente per l'alimentazione sportiva e quant'altro, però sappiamo che ci sono stati momenti di alti e bassi con l'allenamento. Però la cosa importante è che tu hai perso il grasso che dovevi perdere. Vediamo anche la circonferenza delle spalle, qua ti stavi allenando, infatti qua è risalito un pochetto, vedi, a 117-19, mo invece non allenando ti hai perso anche un po' di grasso, è sceso. Anche circonferenza del torace, stessa identica cosa, siamo scesi a 95,3. La vita, circonferenza della vita qui siamo arrivati a 80,3 dall'ultima visita che era 82,2, quindi abbiamo perso circa 2 centimetri di spessore. Stessa cosa per quanto riguarda la circonferenza dell'addome, la circonferenza dei fianchi, è sceso letteralmente tutto, quindi significa che in termini di massa grassa siamo andati benissimo. Possiamo continuare alla grande per quanto riguarda la costruzione di massa muscolare, però lì poi ci vuole un'attenzione particolare per quanto riguarda l'allenamento in palestra. Diciamo che si vede proprio subito a livello della zona addominale, a livello dello stomaco. Prima avevi tanto grasso viscerale, adesso stai benissimo, cioè nonostante non sei stato costante al massimo in palestra, però comunque si vedono le forme dell'addome, la forma del petto, il grasso comunque è palesemente sceso, ma sei proprio peso forma. Tra l'altro Giovanni, quello che tu devi capire è che nella, diciamo, tua fascia di peso, quella da 78,5 kg ai 70, è molto più difficile raggiungere i 70 kg piuttosto che una persona che deve passare da 100 a 90 kg, quindi significa che è stato fatto un lavoro proprio perfetto e tu l'hai rispettato alla grande. Siamo giunti al termine di questo percorso. Come ha parlato Ale, il nutrizionista, farò parlare anche il personal trainer Enrico Nesi. Enrico, dici tutto quanto tu. Allora ragazzi, per prima cosa, per come è iniziato Giovanni, è iniziato benissimo, ok? Perché i primi 4 mesi l'ha fatti proprio a cavallo, e quindi io faccio i miei complimenti a lui per l'impegno che ci ha messo. Allora Giovanni, per come ha avuto i risultati, ha avuto un ottimo risultato, però c'è sempre un però. Io da persona devo dire che non ha avuto il risultato al 100%, oppure il risultato quello che volevo io verso di lui, perché ci sono state varie problematiche, ci sono stati momenti dove lui è stato fermo, soprattutto oggi che in questi ultimi 2 mesi abbiamo fatto 2 allenamenti, ora non ci vediamo da un mese e ci siamo visti oggi, quindi diciamo che negli ultimi mesi è stato più un tira e molla, però ci sta, nel senso che non ci dovrebbe stare, io sono molto severo sulle cose, però per come Giovanni ha iniziato, perché comunque lui ha iniziato da zero, è arrivato da me che non sapeva neanche fare un bicipite, quindi io sono molto soddisfatto di come è andato, però voglio di più. Cosa
cosa che comunque ora noi stiamo portando a termine il video, ma comunque noi continueremo ad allenarci. Tutto sommato è andato molto bene. All'inizio dicesti, a noi non interessa quando alzi, a noi interessa lo specchio. Assolutamente sì. Ricordiamo una cosa, che le persone sono molto fissate con la bilancia, cosa sbagliatissima. Anche perché mettiamo in caso che Giovanni veniva da me, dieta, allenamento, bilancia, ha perso 5 kg in 8 mesi, ok? Allo specchio stava uguale. Cosa abbiamo migliorato? Niente. Invece se Giovanni dieta allenamento e in 8 mesi allo specchio si vede diverso, ma sulla bilancia non ha perso peso, a noi interessa il risultato estetico, non la bilancia. Altrimenti uno che cacchio si allena a fare? Per come abbiamo tirato in moda ultimamente, però la pancia l'ha levata. Boh, però va cagato, perché a proposito di specchio mi voglio far vedere per l'ultima volta, diciamo, dopo questo percorso. Guagliù, eccomi qui. A proposito di specchio, vi volevo far vedere un attimo qual è la situazione. Non per vantarmi, ragazzi, mi sto facendo vedere allo specchio, ma più che altro per farvi vedere effettivamente la reale situazione qual è. Penso che ve la ricordate, quella dell'inizio. Ci stanno 6 miliardi di persone che hanno il fisico migliore di questo, ovviamente, ma ripeto, ve lo sto facendo vedere per farvi capire da dove siamo partiti a dove siamo arrivati. Io sinceramente sono molto contento di questo risultato. Probabilmente non rende neppure tanto, vi dico la verità, però credo che da qualche foto che vi ho messo anche su Instagram, per esempio, avete visto, diciamo, la differenza qual è. Quindi ragazzi, che dirvi, questo video termina qui. Spero innanzitutto che vi sia piaciuto, spero che possa servirvi comunque a darvi uno sprono, a farvi spingere, a farvi credere in più in voi stessi. Dovreste sapere quanto è importante comunque fare un percorso del genere, perché vi sentite meglio proprio fisicamente, di salute comunque è importante, quindi io ve lo consiglio al 100%. Vi consiglio inoltre anche i miei 2 specialisti, coloro i quali che mi hanno aiutato insomma ad ottenere questo risultato: Alea Nace, nutrizionista, e Enrico Nesi, personal trainer. Vi lascio tutti i loro contatti qui sotto. Niente, fatemi sapere se vi piacerebbe un altro tipo di video sempre su questo argomento, perché io mi sono divertito a registrarlo. Lasciate un bel mi piace, un bel commento, iscrivetevi al canale e forza, testa e coraggio, che si make you forte. E ciao.